Quest'oggi in nascondino con gli oscelotti preparati fare perché non sarà semplice, i simili sono abbastanza piccolini e bassi Ma l'assistente segreto quest'oggi si è superato soprattutto con la mappa perché se guardi bene È pieno di alberoni giganteschi con liane e scale ed è pieno di nascondigli particolari Ho visto che ne ho messo anche in giro per la mappa oltre che negli alberi tipo ci sono dei passaggi segreti, ci sono diverse cose Secondo me fino ad ora è senza dubbio la mappa di nascondino più bella che ha preparato Quindi preparati e sii gasata E infatti ci sono pochi gatti quindi bisognerà sfruttarli bene Esattamente, allora vuoi partire nascondendoti e cercando? So già la risposta perché è sempre la stessa Cercando! Sai cos'è? Che oggi sono entrata, non ho ancora visto la mappa, io non ho proprio idea di come sia fatta Quindi sai com'è? Rischio solo di girare in tondo e di non trovare neanche i nascondigli Va bene, va bene, va bene, va bene Ok, ti darò tutti i minuti che vuoi Allora vattene lì dentro, non farti mai più vedere Sei molto attimpatica, ricordati che avrai soltanto due minuti Perché abbiamo accorciato il round per rendere tutto più difficile E Steph si può iniziare a trasformare Mi sono dimenticato di togliere la creative, sono una persona orribile Quindi mi devi dare un attimino È stato un errore che non avrei dovuto fare Però per fortuna mi è sempre il solito Ora mi devo ricordare di trasformarmi Esatto, un giorno nella tua vita in cui ti ricordi tutte le cose che devi fare No, no, no Tipo di mettere l'audio quando iniziamo le live Non lo so Steph se ti ricorderai mai di qualcosa L'inquadratura è molto dal basso Vabbè sei bassottino L'inquadratura è molto Ho solo cinque cuori? E vabbè E vabbè Deboluccio, deboluccio Già Allora il mio primo nascondiglio Ok Secondo me Secondo te Deve essere Perché lei se ne potrebbe aspettare diversi Perché ce ne sono davvero tanti Sì, ti ripeto Steph Ancora non li ho visti Quindi Sai che ci vorrà tempo anche per esplorare Per capire Ho trovato un gattino che era impazzito Stava correndo come un pazzo ovunque Magari era felice Sai quando sono felice iniziano a correre Magari era felice Ci sta Ok Puoi partire Ok Due minuti E' molto fortuna Per quanto mi riguarda questo primo round Perché Se capita che vai da queste parti Mi sei dimenticato il timer francamente Se capita che vieni da queste parti Secondo me mi trovi abbastanza facilmente Ma ci sono un sacco di nascondigli segreti Che non ti aspetti Vedi io un'altra cosa mi sono dimenticata Vado di togliere dalla chat Il fatto che c'è il timer Che non mi piace da leggere Perché è brutto Però adesso l'ho fatto Non ce la puoi fare oggi Steph 17 secondi passati Sti gatti ce n'è uno un po' strano Fere poverini eh E come faccio a capire se sei te Urlo Se mi colpisci urlo Ok Allora devo colpire anche gli altri no Solo se hai dubbi Allora tendono molto a scappare Perché sto cercando di studiare i loro comportamenti Ok Però secondo me tu sei sto gatto No Mi dispiace Sicuro? Sì Fere non ti trollo Ma cosa tutto c'è qui sopra Steph Te l'ho detto che lì sopra è pieno di nascondigli possibili Infatti ho pensato Voglio andare lì Ma Fere se lo aspetta E quindi non sono andato sopra Vabbè il primo posto in cui sono andato a cercare Esatto Giustamente Essendo così alto È bello Oh mamma mia Ok Sono delle saette i gatti Cioè allora se ti avvicini scappano Soprattutto quelli piccolini diventano pazzi Il problema è dove sei tu Ho avuto un attimo di paura È quello nella barca Steph C'è un gattino nella barca in mezzo al lago Lo so è troppo carino Lascialo lì in pace Poveretto che non si merita di essere picchiato Lui è il più carino del posto Ah voi state scappando? Ma tu chi sei? Te l'ho detto che ha messo cose strane L'assistente segreto Ma chi sei? Ma chi sei? Ha messo un villager nascosto Consolini poi lo vedrete Va bene Allora è passato più di un minuto Ma infatti perché ho messo il timer nel telefono? Raga Cioè che problemi sto avendo oggi? Ma io non sto bene Cioè mi devo andare a riposare Probabilmente dormo troppo poco Secondo me sì Oggi si è dormito poco Forse è dormito male Non lo so Non so che ti prende Steph Ok Sei qui in zona che eri zitto zitto? Eh no Perché? Perché eri zitto? Ero zitto perché non è che posso parlare sempre comunque Sei questo? Sì porca miseria Sei tu? Sì Ma davvero? Non hai urlato però? Beh ho urlato dopo poco Eh cavolo ti sei zittito non appena sono salita qui Sì ma sei stata molto noiosa Perché? Perché non mi hai fatto vincere Eh mi dispiace quello Che a me dispiace anche moltissimo Allora vieni qui Muovi Sì arrivo Eh muovi Stavo mangiando Mi ha messo un po' di appetito Salire su quegli alberi Fare un sacco di cose Blocca il tuo donatissimo timer Ok Io mi prendo l'arma da cercatore Opla Allora devo rimetterla qua Non c'è bisogno Tienitela Ti ho detto che rimetto le cose a posto Va bene Per rompere Ok Allora devo prendere Eh ma un sacco di cose devo prendere Bello Sì bravo Aspetta che mi carico anche le armi giustamente Sì non ti serviranno Stai tranquilla Ti trovo Mi trasformo In due secondi Trasformati Ok Fatto Sì Oh ma quanto sei veloci Te l'ho detto Molto veloce Voglio trovare Pochissima vita E inquadratura molto dal basso Qualche bel passaggio segreto Eh ma Steph li conosce Non so se è worth Andare a cercare i passaggi segreti Perché poi magari Ho fatto Steph li sta già Ok Ok Non so se è un passaggio segreto Io stavo passeggiando Start Mi è sembrato un bel posto dove nascondersi È ok Ok Allora Concentrati Concentrati Hanno un atteggiamento stranissimo Gli osselotti comunque Cioè sono proprio particolari Sì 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 Fere sei un po' No perché sto vedendo cose strane intorno a me Capito Solo quello Allora ho notato Dai così sono gentile oggi Perché sei un po' Un po' strano di cervello Che corrono molto e ti guardano Dai perché sei andato lì sotto come prima cosa Non lo conoscevo eh Neanche io Infatti stavo ancora esplorando Steps Maledetto Era nascosta prima lì in mezzo Ma che figata ha fatto l'assistente segreto Era figata sì Per quello stavo esplorando Che bello Che bello No questo passaggio segreto non lo conoscevo Infatti ho fatto Ma che cos'è sto posto E sono entrata a curiosare Vedo un solo osterot E ho fatto Beh È proprio Fere È andata male Però dai sei stata comunque brava Cioè apprezziamo tutti il tuo sorso Sappiamo che non sei buona a nasconderti E le cose vanno sempre allo stesso modo Fere mi dispiace Allora dove cavolo è la base Ok eccomi Che poi comunque era interessante Perché arriva in un altro posto chiuso Si può riutilizzare Senza dubbio Sì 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 era carino Allora quindi Adesso devo fare Allora ti devi stoppare il timer E resettarlo Stop timer Grazie Aspetta che mi nasconda la shot Perché il mio stoppare il mio stoppare il tempo Perché il mio stop timer ogni tanto non va Eh boh Sti bug Devi premerlo bene Fere Eh Non parte Vediamo il reset Ok con reset è andato Ok posso Allora mi devo trasformare Che se no poi Mi dimentico Opla Ok E questa volta faccio il cattivo Se non scopre questo passaggio segreto Raga è fregata Allora dammi un attimino No vabbè c'è la si Non so che sta succedendo Puoi andare Dico solo che dove sono c'è un cartello con Ehi mi hai trovato No dove ero? E dove sei finita? E non te lo dirò mai Per il timer L'abbiamo contagiata L'abbiamo contagiata l'assefagine Si sa Steph Chi va con lo zoppo impara a zoppicare In questo caso chi va con l'imbecille Impara a imbecillare capito? Sarà bella cavolo me la devo segnare su un foglietto E dirla tipo quando sei con le persone Che sembri stra simpatico E diventi il più simpatico di tutto un gruppo Capito? E dicono oh mio dio questa persona è troppo simpatica E non posso competere capito? Non so cosa fare con lei comunque E ve lo dico Comunque Sono in un passaggio segreto C'è un passaggio segreto sott'acqua I fatti E Steph è qua Perché hai pensato che fosse lì scusami? Ti giuro che io non avevo idea Lo so Non avevo proprio idea Ma proprio zero Però ho detto La mappa bene o male l'ho girata E quindi l'unica cosa che mi manca No Non è vero Questo non è vero Però io l'ho pensato Può anche non essere vero Ma io ho pensato questo E si è rimasto giusto Mi butto sott'acqua Vedo il passaggio segreto E mi trovo un gatto che è fissa al cielo Torna qua a resettare il timer Che ritocca a te Sto piangendo in questo momento Parerà bello eh Vero? C'è una figata Anche quel nascondiglio è una figata Diciamo che più che un nascondiglio classico È un po' una mappa In cui si provano I vari nascondigli strani Sì vabbè ma perché Cioè boh non lo so Sono talmente felice di trovarli Ma poi vieni scoperti Abbiamo solo due minuti per cercare E lo stesso non stiamo riuscendo a nasconderci È incredibile eh Stiamo giocando bene come cercatori Ferri smetti di ricordare Vai Trasformati E nasconditi Bisogna essere sempre pronti Por favor Aspetta voglio trovare Qualche nuovo passaggio segreto Eh vabbè Hai detto che ce ne sono altri No non ce ne sono altri Sì che ce ne sono No sono finiti Ferri No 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 È finita per te Non c'è più nulla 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 Da fare Muoviti Sono una caduta Davvero? Da un posto sì E quindi stai venendo sopra gli alberi Ferri? No non ero sopra gli alberi Eh no da dove sei caduta allora? Da un altro posto Sì certo Non sei molto credibile Sappilo Il problema Io volevo ambientarmi Ok Stando vicino agli altri oselot Però scappano Scappano Vabbè vai Rimango dove sono Che devo fare Non posso lasciarti aspettare ancora E te l'ho detto Sono ancora in giro Non lo so Ci vuole tempo Ci vuole tempo Allora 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 Ok Ma Fere dove sono scomparsi tutti gli oselot? Come sono scomparsi? Sì Fere? Non lo so Ti giuro Io ne ho visto in giro quindi non lo so Forse sono tutti sugli alberi? No mi sa che si stanno nascondendo tutti nella stessa zona Ah Non lo so Perché quelli sugli alberi Cioè credo che siano stati messi dall'assistente segreto Non credo che possano spawnare O salire sugli alberi da soli Ma io li vedo molto felici nelle casette sugli alberi quindi Quindi quelli Ma quanto scappano poi se li raggiungi comunque eh? È impressionante Iniziano a correre in una maniera incredibile Eh sì Sono veloce Ne stavo mettendo alla prova uno da due ore Ok A volte però non scappano un po' ti fregano No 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 A me è capitato Se non scappano sono Fere guarda I primi che ho colpito non scappavano Cioè forse boh Scappano gli altri non tutti Quando sono in branco magari si sentono un po' più coraggiosi Non lo so Ok qua non c'è Vabbè ho capito in che zona sei Dove? Eh l'ho capito Fere mi dispiace Adesso arrivo E ti stendo Adesso arrivo E ti stendo Non hai speranza È noto che stai un po' panicando Sto giocando con un gatto La verità è quella C'è un gatto vicino a me E io lo sto facendo impazzire Capisci? È un bel indizio questo Sì E quindi mi stavo divertendo molto Molto coraggiosa Adesso Ero zitta Per quello What? Perché non capisco dove sei Boh Cioè Mancano 20 secondi Forse sono diventato un vero gatto stavolta Stef Mancano 20 secondi Fere No Sì No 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 Per sguainare il mio HKM Stef No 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 Non va bene Non va bene Sei qua da qualche parte per forza 10 secondi per Stef Quale sei? 18 19 Niente Dov'è Stef? Cioè eri per terra? Allora all'inizio ero in quella struttura Di pietra Esatto Dove c'era un gatto con cui stavo giocando Quando ho visto che sei arrivato Ok Io mi sono buttata E ti ho lasciato perdere tempo con l'altro gatto Capito? Ok Che c'era già lì Avevo anche capito la zona Fere c'è un bandito che sta sparando Sono un bandito Stef Sì Lo devo stendere Vuole sparare i nostri osserot Che ora sia morto? Ho sparato lui Ho sparato te Ho notato E ora che ti ho sparato Guarda che mi succede Stef No Dove sei? Hai già capito? Sì ma dove sei? Non ti vedo neanche Ma che cavolo? Eccola Ciao Stef Ciao Fere Ah prendo pure il tuo nome Bellissimo Esatto Sono una tua coppia perfetta In questo momento Allora Fere in vantaggio Io non ci posso credere E poi dopo che sono scese Io ti rimanevo vicino A correrti intorno Non te ne sei accorto? Ti giravo un po' in tondo Insieme ad altri gatti Che correvano e scappavano È stato molto Sai quanto è difficile capire Uno che corre Dato che corrono tutti Cioè Non è Lo so Non è semplice Allora vai via Muoviti Sparisci dalla mia vista Ok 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 Io scendo qua piano piano Perfetto È il momento di distruggerla È il momento Lei mi ha provocato Io l'ho presa un po' alla leggera Non ti ho provocato Stef Perché sembrava una giornata tranquilla Non ti ho provocato Fere già solo che tu vai in vantaggio a provocarmi No Sì Mi sono ambientata nel mondo degli osserot Non ti sei ambientata nel mondo degli osserot Non è difficile Non è difficile Invece sì È che quando si è scarsi Ovviamente lo è È una logica Continua Hai finito? Sì sì Io comunque Sono quasi sicura Gironzolando e scappando da te Ok Di aver visto un altro passaggio segreto Davvero Davvero Non sono sicura Perché ero talmente piccolina Da non capire se era un passaggio segreto o no Però aspetta Io Ok Io guardo il suo schermo Perché sono curioso Consolini È un buco a basso È un buco Cioè ragazzi Eh vabbè ero piccola Sto perdendo contro una Che pensa che un buco per terra Sia un passaggio segreto Io sto perdendo contro questa persona È grave È gravissimo Sono ancora con la tua skin Sì Per tua informazione Ok 25 secondi sono passati Per tua informazione La mia KPM è talmente carica Che quando sparo Esplodi due volte Paura? Allora Sei chiaramente fermo Perché stai gesticolando vicino a me Ovviamente non ti posso guardare Però tu sei fermo Esatto Te lo dico anche Apertamente Che non mi muovo E non mi muoverò per questi due minuti Proprio Non ce n'è bisogno Perché il mio nascondiglio È un bel nascondiglio È un brutto nascondiglio No no è bellissimo Questo è proprio Allora Come si va qui sotto? Di gran livello Perché qui sotto c'è qualcosa Qui sotto arrivi dal passaggio segreto Che avevi fatto tu Ah ok Che porta a quest'altro Che però non ha entrata e uscita Quindi se tu sei lì Poi non puoi scappare Capito? Era infatti molto interessante Dopo che ti ho ammazzato L'ho scoperto E l'ho apprezzato parecchio Allora io comunque Ti vedo spesso e volentieri E ho notato che Hai optato per andare sopra gli alberi Per se vedi qualcosa a muoversi Già non sono io Non c'ho le mani sulla tastiera Ti ho visto Infatti non si muoveva Steph Era immobile quel gatto Hai steso un osso Nenche mi guardava in faccia Sì Persona orribile 80 secondi passati Non so Ti sento un po' Sei zitto Nessuno ti vuole sentire Sei sugli alberi per forza Ok va bene Hai paura di cadere? No per niente Sei quello Trovato? Sì Ce l'hai fatta? Eh ma sei fortissima eh Eh ma che forte E invece no No stoppa E ora sei quest'altro Sono caduta Sei questo Nel caso avrei avuto una fortuna Davvero sfacciata Nel fatto che tu sei caduta Proprio quando mi hai trovato Sì ed è successo Cioè sarebbe stata una fortuna incredibile Sei uno di questi due gatti qua Ah sì? Ferre non sono quello Così eviti di continuare a picchiarlo Guarda non scappa però Ah ora sì Ecco Ecco Anche perché non ho le mani sulla tastiera Quindi è anche un solo movimento Non può esistere Il tempo è finito Allora guarda il mio schermo No Ti uccido Ferre guarda Sei questo No guarda il mio schermo Dai Schifoso Ma da che parte poi? Sono al bordo della mappa Sono fuori dalla mappa praticamente Bruttissimo Sei bruttissimo Allora Adesso però È ora di andare a caccia A caccia Aia Mi hai sentito Ehi tu Sì Cado da troppo in alto Povero Ok A caccia di Steffi il magnifico Bisogna andare Ferre ti stai nascondendo? No Dai sei una vigliaca Non mi sto nascondendo Steffi Sono in giro Allora Dove si può essere nascosta? Io devo scappare a mia volta perché è comporso un bandito Non capisco perché Oggi è pieno di banditi in giro Io non lo so perché ci sono i banditi in mezzo ai gatti Non l'ho capito C'è qualche problema strano oggi Ok Dov'è Steffi? Dov'è Ferre? Dov'è Steffi? Io ho capito dove sei Ho capito dove sei E com'è fatto a capirlo? Perché ti sto guardando un trucco Che trucco? Ti vedo Devo fare una cosa Come fai a vedermi? Non mi troverai mai perché mi sto trasformata Steffi Dimmi come fai a vedermi Ti ho guardato lo schermo Allora stai barando Non è un trucco Certo sto già barando perché mi sto ritrasformata in Osserot Steffi Quindi questo è proprio il baro dell'anno Capito? Ferre devi smetterla Cioè il tipo mi ha tirato una granata No eh Il fatto è che ti volevo Capito? Volevo vedere dove eri Prenderti alle spalle Ma oddio vedo la granata Te l'ho detto Ma dov'è il pazzo? Non lo so Mi ha appena ucciso Ti ha ucciso? Ci ha pensato lui sì Ok Vedi perché stavo barando E quindi ha messo in posto A posto Ah quindi serve a quello? Ad evitare che tu bari? Esatto Il regolamento mondiale No ma sta sparando anche a me Io non ho barato Io lo vado a uccidere Steffi Cioè basta Non riesco a colpirlo perché sono troppo in base È fortissimo Aia Ma è fortissimo Steffi Aspetta Uccidilo tu che è l'arma Mi trasformo nell'assistente segreto Non è l'assistente segreto No io l'ho vista Aveva una skin diversa Non so perché oggi mi segnaca questa skin Non so che dirti Ok L'altra volta quando io l'ho vista Aveva la skin tipo elegante Con un abito da sera Quindi Ce l'ho fatta L'assistente segreto Non mi avrebbe mai ucciso Quindi Maledetto Hai ragione Avrebbe fatto due volte In ogni caso Ci fermiamo così per questo video Se volete vedere altri video Qui sotto da qualche parte Ne dovrebbero comparire A meno che non mi dimentico Quindi qua sotto Ci dovrebbe essere qualcosa Fateci sapere Quanto vi è piaciuto questa mappa Il sondaggio sarà proprio Su quale mappa avete preferito Quindi non tanto L'animale in cui ci siamo trasformati Ma proprio la mappa in sé Secondo me questa è in assoluto La più divertente E più bella Fatecelo sapere con un sondaggio E ci fermiamo così